Cos'è che ti fa pensare di poter lasciare tutto e partire davvero? Non devi abbandonare qualcosa, non ti devi nemmeno muovere per forza. Io questa cosa. Mi basta osservare il cielo attraverso le foglie sdraiato sull'erba. Perché non parti? Vago nelle grotte sulfuree, stringo scintille, sorprendo i misteri in una nube d'incenso e sotto le unghie degli spiriti. Cerco Ulisse, forse drizzerà verso di me i suoi giorni come una scala, forse mi parlerà. Mi dirà ciò che le onde ignorano. L'uomo, canta Midea, l'eroe del lungo viaggio, colui che errò per tanto tempo, dopo che distrusse la città sacra di Ilio. Vide molti paesi, conobbe molti uomini, soffrì molti dolori nell'animo, sul mare, lottando per salvare la vita a sé, il ritorno ai suoi compagni. Desiderava salvarli e non riuscì. Per la loro follia morirono gli stolti che divorarono i buoi sacri al sole. E Iperione li privò del ritorno. Di questi eventi narraci qualcosa, o Dea, figlia di Zeus. Tutti gli eroi che scamparono all'abisso di morte, che sfuggirono alla guerra e poi al mare, erano a casa. Lui solo, che bramava il ritorno e la sua donna, una dea tratteneva in una grotta profonda, la ninfa bellissima Calipso, che voleva farlo suo sposo. Ma quando, con lo scorrere del tempo, giunse l'anno in cui gli dei avevano deciso che egli tornasse a Itaca, anche là, in mezzo alla sua gente, lo attendevano prove durissime. Chi sei e da quali vette provieni? Lingua vergine che tu solo conosci. Che nome porti? E quale bandiera hai alzato o gettato? Tu mi interroghi, Alcino. Vuoi scoprire il viso del morto? Tu mi chiedi da quale cime provengo. Tu mi chiedi qual è il mio nome. Il mio nome è Ulisse. Vengo da una terra senza limiti, che gli uomini hanno portato sulla schiena. Io mi sono smarrito qui. Ed eccomi nel terrore e l'aridità, non sapendo né partire né ritornare. Anche se tu tornassi, Ulisse, anche se le distanze diminuissero, tu saresti sempre la storia della partenza. Sempre, tu resteresti in una terra senza promesse, in una terra senza ritorno, anche se tu tornassi, Ulisse. La storia è sempre uguale. Si è placata la tempesta nella grotta. Sulla giara sepolta s'agruma la falda della spuma. Speri che il cerchio quieto si richiuda. Il segreto che sta nelle radici, nel tronco di quell'albero, non sai a chi svelarlo. È vuota la tua casa. Il richiamo si perde per le stanze. Avanzi in corridoi di ombre, ti giri e scorgi le tue orme. Una polvere cadde sopra gli occhi. Un sonno nell'assenza. Il fumo dello zolfo serva alla tua coscienza. Ora la calma ti aiuti a ritrovare il nome tuo d'un tempo. Il punto di partenza. Ma pure in questa cala urlano sirene. Ah,
approdano navigli clandestini. L'alba apre il volo a uccelli di passaggio. Ricerca nel solaio elenchi di mappe. Riparti dalle tracce sbiadite. Angoscia e il deserto. La pista che la sabbia ha ricoperto. Tassista l'eremita, l'esule, il recluso. Ti guidi la fiamma di lucerna, il suono della sera. T'assolva la tua pena. Il tuo smarrimento. Ma c'è ancora quel piccolo passo, che può essere indietro o in avanti, che potrebbe cambiare le sorti del tuo viaggio. Je réponds ordinairement à ceux qui me demandent raison de mes voyages, que je sais bien ce que je fuis et non pas ce que je cherche. Andiamo via. Via. Verso l'altrove. Lì ci sono giorni sempre miti e campi sempre belli. La luna che splende su chi là vaga, contento e libero, ha intessuto la sua luce con le tenebre dell'immortalità. Lì si incominciano a vedere le cose. Le favole narrate sono dolci come quelle non raccontate. Là, le canzoni reali sognate sono cantate da labbra che si possono contemplare. Il tempo lì è un momento di allegria. La vita, una sete soddisfatta. L'amore, come quello di un bacio, quando quel bacio è primo. Non abbiamo bisogno di navi, ma di speranze. Finché saranno ancora buone. Non di rematori, ma di sfrenate fantasie. Oh, andiamo a cercare l'altrove. Lì, per un po', conquisteremo l'inafferrabilità dell'io, che non si può mai ottenere. Perché non parti? What can it mean, such gravity without a center? What can it mean, such gravity without a center? Is there freedom to unbe? Is there freedom?